Se negli ultimi tempi ti hanno spento l'entusiasmo di partecipare alle competizioni di ballo è solo perché non conosci la Coppa Dancing Match, il campionato all'avanguardia e moderno che ha rottamato la vecchia danza sportiva. Coppa Dancing Match, 21 categorie per ballo in gruppo, tra le quali il campionato delle città, il festival per la musica da ballo, il festival dei ricordi con le coreografie passate e tanto altro per ogni esigenza delle scuole di danza. 4 criteri di votazione: tempo, sincronia, tecnica e stile, sempre con voto palese e classifica sportiva immediata. Tutte le informazioni le trovi in rete digitando Coppa Dancing Match. Riaccende la passione per le competizioni di danza.